Sveglia tesoro, su con la vita, tira giù dal letto quelle chiappe Vuoi cereali? Che ti sei messo in testa? Trovatemi una camera da letto Scusa Anna! Scappa! Nulla di tutto questo è reale Nulla di tutto questo è reale Tutti questi ricordi sono stati impressi Il mio nome è Alice Alice, che piacere vederti di nuovo Cosa sta succedendo qui? Sei sotto il nostro controllo Mi hanno usata per perfezionare il virus Tutte le persone che ho conosciuto E tutto quello che ho fatto Viene usato contro di me Ora possono manipolare il mondo Abbiamo conquistato New York Mosca Tokyo Questa è l'ultima resistenza dell'umanità L'inizio della fine Io ti ammazzo Buona fortuna Ne avrai bisogno L'Umbrella è più potente che mai E noi siamo gli unici Che possono fermarla Ciao Stai aspettando un invito scritto? Bella macchina Grazie a tutti